Prendere le distanze dall'ex presidente del Brasile, Bolsonaro, e condannare apertamente quanto sta succedendo in queste ore nel paese sudamericano. Di fronte all'assalto al Parlamento di Brasilia, seguito dalla ferma reazione del neoeletto presidente Lula e da 400 arresti, Sinistra e Movimento 5 Stelle chiedono che il Consiglio regionale si schieri senza esitazione contro Bolsonaro, che molti esponenti dell'attuale maggioranza definirono a suo tempo orgoglio veneto. La capogruppo dei 5 Stelle, Erika Baldin, ha depositato una proposta di risoluzione, mentre la consigliera di Europa Verde Cristina Guarda chiede venga esplicitamente respinta l'ipotesi di dare asilo politico in Veneto all'ex presidente a cui il comune di Anguillara ha conferito la cittadinanza onoraria. Nel mirino ci sono quei leghisti da Matteo Salvini in giù che accolsero Bolsonaro con entusiasmo e favorirono quel riconoscimento, tra loro il parlamentare trevigiano Dimitri Coin, che il Brasile lo conosce da vicino. All'epoca, quando il presidente Bolsonaro è stato ricevuto ad Anguillara per andare a vedere il luogo da dove erano partiti i propri nonni, era comunque il presidente in carica di uno dei più importanti paesi del mondo, che era andato al G20 a Roma, che era stato ricevuto da tutti i capi di Stato. Il primo danneggiato da quello che sta accadendo è proprio il presidente brasiliano. Il presidente brasiliano fa politica e quindi è il primo che è comunque danneggiato da questa situazione. Situazione, dice Coin, ampiamente prevedibile vista la non trasparenza dei passaggi che hanno portato all'elezione di Lula. Chi è entrato nel Parlamento brasiliano va arrestato, giustamente è stato arrestato e andrà giudicato e condannato, ma non accorgersi che c'era una situazione di malumore e che comunque doveva essere gestita e governata, e far finta adesso che questa sia una sorpresa di quello che accade vuol dire aver girato la testa dall'altra parte. Posizioni contestate da Laura Puppato del Partito Democratico, che allarga lo sguardo all'atteggiamento tenuto dalla Premier Meloni. Era tardato moltissimo nell'emettere un tweet che peraltro non cita né Lula come presidente né tantomeno il fatto eversivo, il tentativo di colpo di Stato che c'è stato in quel paese. Non è possibile che una premier di un paese democratico non riesca a dividere la situazione, diciamo, di appartenenza politica ai noi di estrema destra della stessa rispetto ai fatti che accadono in giro per il mondo e che mettono a rischio le democrazie.